Yeah. Buona giornata, bentrovati, eccoci ad un altro appuntamento dedicato al mondo dello sport con le nostre principali notizie, le interviste, i reportage e naturalmente la preparazione per il prossimo weekend, un weekend che ci auguriamo possa essere soleggiato, anche se le previsioni del tempo non sono delle migliori, però insomma noi continuiamo a sperarci. Venetoglobe.com, la nostra e vostra web tv, ogni giorno trovate le nostre interviste, i nostri servizi, vi dicevamo in modalità on demand, ogni giorno 19:40 invece sul digitale terrestre, sul canale 95 per Veneto e Friuli Venezia Giulia, rispondente a Caffè TV 24, l'emittente del Nord Italia che manda in onda appunto intorno alle 19:40, vi dicevo, il nostro appuntamento giornaliero, poi replicato in seconda fascia della serata e poi nella primissima parte della mattinata il giorno dopo. Cominciamo con le nostre notizie, cominciamo ancora una volta dal tennis perché ormai ci si avvicina a questa ATP Final presso la 02 Arena di Londra. Chi trionferà, vi dicevo l'altro giorno, da imbattuto vincerà 2,5 milioni di euro, insomma bei soldi, anche per Berrettini che ci tenta ma troverà sulla sua strada Djokovic e Federer e domenica proprio aprirà la sua ATP Final contro Djokovic. Per il tennis, ancora a Milano in questi giorni si sta disputando il torneo tra i migliori under 21 al mondo, tra cui c'è anche l'italiano Yannick Sinner che si è qualificato per le semifinali. Ieri sera ha affrontato De Minaur per pura formalità e per pura formalità è arrivata una sconfitta che era un po' insomma messa anche in preventivo, non complica nulla, sconfitto l'italiano che stasera invece dovrà tornare a fare sul serio contro Kecmanovic per un posto in finale. È rimbalzata la notizia in queste ore dei problemi al cuore per Mario Cipollini. Ne avevamo parlato circa un paio di settimane fa quando Mario Cipollini, grazie al suo dottore personale che aveva già nella sua squadra, si era fermato per fare delle analisi, per fare degli esami. Bene, a Cipollini è stata diagnosticata una miocardite virale, una infiammazione che potrebbe anche essere fatale, quindi bisogna curarla e curarla bene. Decisivo è stato il ruolo del suo medico, il medico Corsetti, che è riuscito a convincere il ciclista un paio di settimane fa a fare tutte le analisi del caso. In bocca al lupo e naturalmente speriamo di rivederlo ancora, non dico in bicicletta, ma insomma negli avvenimenti sportivi principali Mario Cipollini. Passiamo al rugby, il capitano Sgarbi e il tecnico Bortolami erano mercoledì a Cardiff per la presentazione della Champions e allora rientrati Sgarbi e Bortolami alla Ghirada, da dove oggi si partirà per salire a Lenali per giocare appunto domani contro gli Scarlets. Dovrebbero rientrare nel roster e nella formazione anche Monti Ioane, Quaglio e Riccioni e forse Morisi e Zanni. Noi facciamo un passo indietro, andiamo a sentire quello che ci avevano detto i protagonisti del match contro Edimburgo. Uno di questi era Stein, che sicuramente sarà della partita, sarà della gara insomma in quel di Cardiff. Sì, vabbè, un po' di botte ho preso. Abbiamo tutti presi, però abbiamo anche date. È stata una bella vittoria perché abbiamo veramente lottato fino alla fine e non c'era neanche un momento dove le cose è venuto facile. Queste sono le vittorie più belle secondo me e abbiamo fatto vedere che siamo una squadra e che tutti hanno voglia di giocare e abbiamo anche profondità perché c'è tanti ragazzi che è rientrato. Era questo un po' il problema, se ne sviscerava anche in conferenza stampa che si cambia il 15, sono ritornati gli azzurri, c'è un po' di difficoltà ad amalgamarvi. Sì, ma ci vuole, alla fine abbiamo fatto diciamo 3-4 allenamenti grandi con la squadra, quindi ci vuole un attimo di riprendere i ritmi e di avere quel feeling, cioè, adesso abbiamo creato diciamo in nazionale
però vogliamo su questo ritmo e questo feeling e questa comodità di giocare assieme con i ragazzi qui, è fondamentale. È arrivata la seconda vittoria, quindi è importante, vi rilancia in alto. Adesso ci sono gli Scarlet. Sì, il nostro focus era Edimburgo, fare una bella partita e vincere ovviamente. Abbiamo fatto quelle, adesso da domani focalizziamo su Scarlets. Questo è il terza linea del Benetton Stein che si è espresso appunto sulla gara di domani contro Scarlets. Eurolega di basket invece, dopo l'Eurocup e la Champions, nell'Eurolega al Forum di Milano, Milano AX ha sconfitto Baskonia per 81-74. Gran bella gara, gran bella partita. Rimaniamo sempre nel basket di casa nostra in questo caso, perché parliamo di TVB De Longhi Treviso che affronterà la Virtus Bologna in trasferta. La sfida è contro la capolista del momento e il patron della Virtus Bologna è Zanetti, il titolare insomma della Segafredo, no? Sarà un derby tutto trevigiano, lo ha detto anche lui, insomma giocare contro la TVB fa sempre un certo effetto per me. In A1 femminile invece per l'Imoco Volley Conegliano, vittoria contro Bergamo per 3-0 e ora lontane dalla Marca, ormai sono pronte per scendere in campo domani a Novara, la prima delle due gare contro l'Igor Gorgonzola Novara, poi ci sarà l'infrasettimanale martedì a Cuneo ed infine di nuovo contro l'Igor Gorgonzola Novara il 16 di novembre per la Supercoppa, che è l'appuntamento clou principale per quanto riguarda l'inizio di questa stagione delle coneglianesi. Andiamo a sentire Egonu, perché Egonu sarà la prima in maglia Imoco contro la sua ex squadra, cioè contro l'Igor Gorgonzola Novara. Sapete che la Egonu è arrivata dopo un volley mercato piuttosto intenso a Conegliano, e in questa intervista che vi riproponiamo, perché l'intervista della sua presentazione va a parlare anche dei rapporti, di come si sono lasciati con Novara, ma va a parlare anche di una serie di infortuni, di giocare un pochino meno, che è molto attuale. Vedi di nuovo l'intervento, gli incidenti che sono accaduti proprio anche a Novara a due giocatrici, la Brakocevic tra l'altro l'ex trevigiana, e poi a molti altri infortuni che si stanno succedendo in queste settimane, in questi campionati. La Egonu lo anticipava, sentiamo. Paola, benvenuta a Conegliano. Intanto hai parlato di emozione ad essere qui all'Imoco. Grazie, sì, sono onorata e molto motivata a poter giocare in una squadra, una società del genere, e non vedo l'ora che possa iniziare questa nuova avventura per me. Si era parlato anche di altre opzioni nel corso di questi mesi, perché alla fine hai scelto Conegliano? Nulla da togliere alle altre società, ma penso che in questo momento Imoco sia una delle prime, diciamo delle più forti, e in cui posso crescere ulteriormente, quindi questa è la mia motivazione, è forte. La vicinanza a casa può essere un motivo in più? No, perché i miei, essendosi trasferiti, non vivono più qua, ma sono nata e cresciuta qui, quindi rimarrà comunque sempre una casa per me. A parte la parentesi Imoco, parentesi annuale, c'è questa parentesi anche della nazionale italiana. Sì, sono italiana, quindi non c'è niente da dire. No, dico, è importante questo VNL, giocherete poi qua a Conegliano con il tuo nuovo pubblico? Sì, è importante, dobbiamo reiniziare a lavorare tutte insieme e non si può iniziare meglio con il pubblico italiano al Palaverde, e quindi penso che ci saranno un sacco di emozioni. Non so se giocheremo al Palaverde, non si gioca lì? Infatti, ma va bene, il pubblico è quello, sì.
Ascolta, Kimberly Hill e anche altri atleti maschi hanno lanciato l'allarme sui calendari troppo fitti. Voi avete fatto praticamente una settimana di ferie, un tema che condividi. Sì, sono assolutamente d'accordo perché prima di tutto siamo esseri umani, siamo delle persone e stare 12 mesi sotto stress, allenamenti è pericoloso per il proprio fisico, anche per la mente, perché si arriva ad un certo punto in cui si ha bisogno del tempo libero per riposare, per staccare un attimo e poi passare al prossimo obiettivo. Quindi spero che tra i prossimi anni si possa migliorare questo punto. A Novara cosa lasci, a parte una coppa recente? Tanta esperienza, 3 coppe se non sbaglio molto importanti. Sono state le prime per me contro una squadra forte, quindi ancora più, diciamo, vale ancora di più. E sono state tutte e 3 delle battaglie toste, ma posso dire che la mia squadra voleva molto di più, diciamo, si vedeva dagli occhi. E niente, mi hanno fatto crescere un sacco, ci sono state esperienze belle, esperienze brutte e esco da lì a testa alta e con un bagaglio tecnico pieno. Un saluto ai tifosi, un po' li incontrerai in questi giorni, ma poi sai già com'è il Palaverde. Sì, è bello giocare con i tifosi dell'Imoco che ti urlano contro, diciamo. Adesso saranno dalla mia parte, quindi è un pubblico fantastico, tifo veramente organizzato e ti carica. E io sono dall'altra parte, quindi non vedo l'ora di iniziare. Ecco, avete sentito, quindi molto attuale questa intervista, soprattutto per quanto riguarda il rapporto e che conoscevamo, sapevamo insomma con Novara e poi per questa sfilza di infortuni che succedono quando ci sono troppi appuntamenti come si chiedeva, come noi della stampa avevamo chiesto quel giorno. Bene, lasciamo l'Imoco Volley Conegliano e passiamo all'altra formazione trevigiana di pallavolo maschile, questa volta la A3 di Motta di Livenza che va a giocarsi il 10 novembre in trasferta contro il TPS Bergamo, la sua continuazione nel campionato, tra l'altro partito bene in testa. Intanto da Motta di Livenza se ne va Tommaso Fabi perché ha rescisso il suo contratto, tra l'altro consensualmente con la società, sale in A2. Adesso il calcio con l'Under 17 di calcio appunto Italia che andrà ai quarti di finale del mondiale di categoria. Ieri sera c'è stata la vittoria sull'Ecuador, non senza qualche tremore, per 1-0. Ora nella notte tra lunedì e martedì prossimo gara contro il Brasile. L'Italia non approdava in questa categoria ai quarti di finale dal lontano 2009. Europa League, ancora calcio con la Lazio all'Olimpico contro il Celtic Glasgow, ancora una sconfitta per 2-1 per la formazione di Simone Inzaghi e ora la qualificazione è veramente appesa ad un filo. La Roma in Germania invece contro il Borussia di Mönchengladbach ha perduto per 2-1, complicandosi anch'essa la qualificazione, quindi per le romane non è andata molto bene. Intanto si apprende che la Supercoppa italiana tra Juventus e Lazio si giocherà a Riyadh il 22 dicembre e la cosa bella è che le donne arabe potranno avere accesso libero alla partita. La Serie A dopo l'11ª giornata vede la Juve al comando, poi ci sono stati in settimana il caso Balotelli, il caso Napoli, adesso concentriamoci sulle gare che iniziano questa sera, si inizia con Sassuolo-Bologna. Andiamo in Serie B dove le Venete e le Friulane nel prossimo turno, domani comincia Entella Pordenone, Perugia Cittadella e Venezia Livorno, domenica invece Frosinone Chievo. Nel Serie C girone B invece abbiamo queste gare per le Venete Friulane: Arzignano Carpi, Fermana Virtus Verona, Padova Sudtirol e Triestina Lanerossi Vicenza, un po' uno scontro dei vecchi tempi questo Triestina Lanerossi Vicenza. Con il Padova vi dicevo che affronterà il Sudtirol e continuerà la sua striscia positiva in campionato, si è fermata invece in Coppa. La Serie D vede un Montebelluna salito a quota
quota 13, domenica giocherà in casa contro il San Luigi, mentre c'è sfida tra le prime due della classe, ovvero Cartigliano e Campodarsego, che si affrontano a Cartigliano. Mestre Ciarlins Musane, Legnago Belluno e Feltre Tamai sono gli altri incontri veneti che ci interessano da vicino. Eccellenza, nel girone A continua la marcia positiva del Giorgione in testa al suo girone, mentre nel girone B è più viva perché ci sono Porto Mansuè, Portogruaro, San Donà di Piave, San Giorgio Sedico, tutte lì interessate a queste prime posizioni di classifica. Si parlava di ultime, Eclisse, Careni, Pivigina e Lia Piave, penultima. Lia Piave che giocherà in casa contro il San Donà, scontro difficile, Portogruaro, Liventina, con una Liventina e il cannoniere Maggeri in grande forma, Porto Mansuè, Calvinoale, Robeganese, Eclisse, Careni, Pivigina. C'è l'esigenza di non perdere per la formazione di Stefano Della Bella, Union QDP Montello, quindi l'Union QDP affronta il Montello di Marchetti e poi Vittorio Spinea. Questo per quanto riguardava l'Eccellenza. In promozione c'è un anticipo che si gioca domani alle 16 al Narciso Soldan di Conegliano, dove la formazione del Conegliano va in campo affrontando la vice capolista Noventa, che è appaiata al Treviso dietro all'Opitergina. Vi ricordo che il Conegliano sarà impegnato anche nei quarti di finale di Coppa in gara unica il 13 novembre, così pure il Santa Lucia Susegana in prima categoria, sempre il 13 novembre in casa, il 25 aprile contro il Ponte Crepaldo, e l'altra gara riguarderà Alpago Refrontolo. Si chiude, per quanto riguarda il nostro appuntamento del venerdì, si chiude con la Serie A2 femminile del Ponzano che dopo la vittoria contro le Giants di Marghera 91-73 sale a quota 4 in classifica. C'è bisogno di fare punti e il prossimo turno vedrà le ragazze di Campagnolo impegnate in trasferta contro il San Giorgio, penultimo della classe. Chi non ha problemi in questo momento è la Ruker Sanve, che ritorna di fronte al proprio pubblico al Palasystem di Saccon di San Mendemiano, tra l'altro anche con diretta streaming sui nostri canali Facebook e YouTube di www.venetoglobe.com. Potrete vedere la gara in diretta streaming e l'incontro sarà contro il Gilmar Lecco, una partita da prendere con le pinze e con le molle, come si suol dire, ma si cercherà l'8ª vittoria consecutiva. È tutto, ci fermiamo qui, noi vi auguriamo un buon weekend, lunedì poi vi racconteremo tutto.